Musica Sì, è arrivata la strada. Ha davanti il bordo sulla sua canale. Un bel, un po' di schiena. Tutto un tempo. Però sto credendo, purtroppo, è sulla tenda della bordo. E per bevare la sfida, proprio. Sì. Ciao. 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 Ora arrivano i regalini, eh. Ora arriva anche i ragazzi, eh. Arriva i regalini. Ciao. Ciao. Ora arrivano i ragazzi, arrivano, eh. Auguri. Aggiore. Ciao. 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 Ciao Grazie